10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 destra, 3 per, sinistra, 1 scende, sinistra, 1 scende, destra 3 meno 50, destra 3 meno 50, inversione sinistra, inversione sinistra. 100 sale, a rail destra, 4 meno sub bivio, 4 meno sub bivio, per, destra 4, per, destra 4, e vai 300 a vista, vai 300 a vista, destra 5, vai 200, 5, vai 200, 5, vai 200, alla zebra sinistra 1, alla zebra sinistra 1, 20. Destra 6, 50, destra 6, 50, sinistra 6, vai 100, sinistra 6, vai 100, alla zebra destra 1, alla zebra destra 1, vai! Piega destra, in sinistra 1, piega destra, in sinistra 1, e vai 100, destra in sinistra 1, 100. Attenzione, alle zebra destra 3, tieni centro, taglia poi apre, tieni centro, taglia poi apre, destra 3, 50. Sinistra 5 piena, 5 piena, destra 6, per, sinistra 6, e vai 100, destra 6 per, sinistra 6, vai 100. Alla zebra destra 1, destra 1, 70, 70, destra 6, lunga gira, apre, 30, 6, lunga gira, apre, 30, sinistra 5, dopo cartello diventa 5 meno, 5 dopo cartello 5 meno, 10. A rail, sinistra 1, a rail, si è tolta, sinistra 1, 30, destra 5, lunga gira, apre, 50, vai, piega sinistra, 50, destra 6, a rosso, cambio rail, destra 5, destra 6, a rosso, cambio rail, destra 5, sinistra 5, sinistra 5, sinistra 5, in destra 1, 5, in destra 1. 50. Piega destra per, sinistra 6, lunga gira, apre, sinistra 6, lunga gira, apre, sinistra 6, lunga gira, apre, e alla zebra, sinistra, alla zebra sinistra 4 più apre, 4 più apre, 100, vai 100, a rail, sinistra 1, sinistra 1. piega destra piega destra destra 5 in 3 tempi 5 in 3 tempi sinistra 6 30 sinistra 6 30 Shikan entra sinistra Shikan sinistra 6 20 destra 6 destra 6 per piega sinistra che diventa 6 piega sinistra che diventa 6 30 ancora sinistra 6 attenzione punta ritarda destra 1 punta ritarda destra 1 piega sinistra piega destra 30 alla zebra sinistra 1 alla zebra sinistra 1 50 piega sinistra per destra 6 piega sinistra per destra 6 30 dopo cartello rovescio destra 6 ancora dopo cartello rovescio destra 6 ancora per sinistra 6 per destra 6 ancora 30 sinistra 5 in meno occhio alla zebra destra 1 occhio alla zebra destra 1 50 50 50 piega destra in sinistra 1 piega destra in sinistra 1 30 piega sinistra lunga gira apre per destra 6 e subito destra 1 destra 6 subito destra 1 sinistra 6 al cartello destra 6 e alle zebra sinistra 1 alle zebra sinistra 1 50 piega sinistra in destra 6 lunga gira apre dopo cartello lunga gira apre dopo il cartello per sinistra 5 lunga gira apre 5 lunga gira apre 50 destra 6 per sinistra 6 destra 6 per sinistra 6 in destra 6 10, destra 1, destra 1, sinistra 6, sinistra 6, destra 6, sinistra 5, 20, alla zebra sinistra 1, 5, 20, alla zebra sinistra 1, destra 6, destra 6, per piega sinistra, destra 6 per piega sinistra vai 50, piega destra, al cartello, destra 6, apre 100, al cartello 6, apre 100, alla zebra destra 1, destra 1, alla zebra, 100 a vista sale, 100 a vista sale, alla zebra sinistra 3 più, sinistra 3 più alla zebra, 20, destra 6, lunga, gira, apre, 6 lunga, gira, apre in sinistra 1, in sinistra 1, e vai 100, al cassonetto, cartello, attenzione, destra 2, sale destra 2, sale, 20, sinistra 2, chiude, 2 chiude, in, destra 2 più, destra 2 più, vai 100, vai 100, al 1, sinistra 3, in, destra 4 meno, sinistra 3, in, destra 4 meno, destra 4 meno, per sinistra 3 più, 3 più, per destra 6, in due tempi, apre, in, alla zebra destra 1, alla zebra destra 1, in, sinistra 4, sinistra 4, 20, sinistra 4, per destra 4, sinistra 4, per destra 4, 4, per destra 3, vai vai vai!